raccogli i sette di questi oggetti per ottenere un simbolo orologio MAGICA BULLA! MAGICA BULLA! FANTASTICO! MAGICA BULLA! MAGICA BULLA! Fantastico! Magica Bula! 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 Greta Bula! Magica Bula! accomplished's! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Magica Bulla! Grazie a tutti. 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 Magica Bulla! Magica Bulla! Agica Bulla! Magica Bulla! Agica Bulla! Agica Bulla! Agica Bulla! Magica Bulla! Agica Bulla! Agica Bulla! Agica Bulla! Agica Bulla! Agica Bulla! Agica Bulla! Fantastico! Perfetto! Hai completato questo livello! Lascia che salvi la tua posizione! Grazie Merlo! Ciao! Sì, ci vediamo Merlo! Grazie! Grazie! Grazie!